Buon compleanno, principessa. Buon compleanno, principessa. Andiamo incontro alla vecchiaia e lo facciamo insieme. Noi pensiamo allo stesso modo, leggiamo le nostre menti, sappiamo ciò che l'altro vuole senza chiedere. A volte ci richiamo un po' l'uno l'altro, altre volte, forse, ci diamo per scontati. Ma di tanto in tanto, come oggi, penso a tutto questo e mi rendo conto di quanto sono fortunato a condividere la mia vita con la più grande donna che abbia mai incontrato. Sei ancora affascinante e mi ispiri, mi incoraggio al meglio, sei l'oggetto dei miei desideri, la prima ragione della mia esistenza sulla Terra. Ti amo molto. Grazie a tutti.